Ah, no, questi li faccio scendere per applauso, mi dispiace. Non so cosa dirti, però Paolo Mazzotto e Ariella Mannucci, moglie del grandissimo Mario che è stato pilota navigatore di Sandro Murari. Vieni Ariella, dai, andiamo un applauso, dai un applauso di tanto, non ci nega nessuno. Anche se Claudio si arrabbia, non mi interessa. Paolo Mazzotto è uno dei grandi amici della SIL. Avevo detto prima, no. Così ricordiamo anche Mario. Così ricordiamo anche Mario. Dai, adesso però salite al volo, bisogna di partire. Perché sennò mi tagliano i viveri e non mi fanno mangiare a mezzogiorno. Ok? Pian pianino. Ci sei. Pronti via! Allez. Abbiamo la F, facciamo partire questa meravigliosa Porsche. Questo è un Porsche 914/6 cilindri 69 di Ernst, giusto? Indovinato, perché abbiamo fatto il toto proprietario e ci siamo arrivati.
che usciamo per primi? Già, Vedi? già. Ma tu sei proprio... Questo è il genere di No! Andato bene? fantastico! Domandalo a lei, è lei che è preoccupata. No, io che mi... Diciamo soltanto Paolo Moscoso sull'avanza, fugge a coupé 1300 prototipo del 1900.